Signore, se soltanto potessi rivederla. Tu, se vuoi, puoi fare qualsiasi cosa. Non abbandonarmi adesso. Ascolta questa mia preghiera. Sto male, Lucia. Non vi affaticate a parlare. Anche se questa è una malattia terribile, si può guarire. Guarirete anche voi. Ho paura, Lucia. Paura di che? La vita ci riserva prove ben più dolorose. Ma chi ci ha protetto finora ci proteggerà sempre. Renzo. Lucia. Renzo. Lucia. Ti ho trovata, sei viva. Oh, Renzo. Ho avuto la peste, e tu? L'ho avuta anch'io. Ma tu come sei ancora pallida? Come sei... Sei guarita, vero? Ma tu, perché sei venuto qui? Perché? Mi domandi perché? Hai bisogno che te lo dica. Non mi chiamo più Renzo io, non sei più Lucia tu. Ma che cosa dici? Non ti ha fatto scrivere mia madre una lettera? Ah, certo. Belle cose da scrivere a un povero disgraziato. Perché mi cerchi ancora? Adesso che cominciavo a sperare che col tempo mi sarei dimenticata. Bella speranza. Belle cose da dirmele proprio sul viso. Ma Renzo, tu non pensi a quello che dici. Io ho fatto una promessa alla Madonna, un voto. E io ti dico che sono promesse che non contano nulla. Ma cosa credi? Ma dove sei stato tutto questo tempo? Con chi hai avuto a che fare? Che modo di parlare è questo? Parlo da buon cristiano, Lucia. E quanto alla Madonna penso molto meglio io di te. No. Perché credo che non vuole promesse in danno del prossimo. Non dire così. Tu non capisci che vuol dire fare un voto. Per l'amor del cielo, Renzo, vattene. Lucia, ascolta, dimmi almeno questo. Se non fosse per il voto, saresti la stessa per me. Uomo senza cuore. Quando mi avessi fatto dire delle inutili parole senza speranza, allora saresti contento. Oh, va via, ti prego. Si vede che non eravamo destinati ad essere felici insieme. Mettiti il cuore in pace. Il cuore in pace? Questo levatelo dalla testa. Già me l'hai fatto scrivere, e so io quel che mi ha fatto patire. Io invece te lo dico chiaro e tondo, che il cuore in pace non me lo metterò mai. Tu vuoi dimenticarti di me, e io non voglio dimenticarmi di te. Oh, Lucia, ma chi credi che pensassi? A chi in tutto questo tempo? E adesso, dopo tutto quello che ho patito, perché mi tratti così? Perché? Che cosa t'ho fatto io? Per carità, Renzo, per carità, finiscila. Non farmi morire. Lucia. Fra Cristoforo, come sta? Come Dio vuole, Lucia. E come per grazia sua voglio anch'io. Io so di non avere ancora molto tempo. E così vorrei che ti confidassi con me, come una volta. Oh, sì, padre. Lo voglio. Mi ha detto Renzo che hai fatto voto di non maritarti. Sì, è vero. Non hai pensato che eri già legata da un'altra promessa
e che offrivi alla Madonna una libertà della quale avevi già disposto. Ho fatto male. No, non devi pensare questo. Ma dimmi, Lucia, hai parlato con qualcuno di questo tuo voto? Devo dire che non mi è parso necessario di parlarne in confessione. Lucia, se questo voto non l'avessi fatto, lo faresti ancora oggi? Se non fossi stata in quel pericolo, saresti sempre decisa a sposare Renzo? Tu credi che Dio abbia dato alla sua Chiesa l'autorità di rimettere i debiti che gli uomini possono aver contratto con lui? Sì, sì, padre, io lo credo. Allora chiedimelo e io ti scioglierò da qualunque obbligo che tu hai contratto con questo voto. Ma non è forse un grande peccato quello di pentirsi di una promessa fatta alla Madonna? Un peccato, figliuola. Io ho visto in che maniera voi due siete stati portati ad unirvi. E semmai mi è parso che due fossero così uniti da Dio attraverso il cammino della vita. Quei due siete voi. Se tu mi chiederai di essere sciolta da questo voto, io non esiterò ad esaudirti. È la Chiesa a darmi questo potere. Tu lo vuoi. Oh sì, padre. Io lo voglio. E io, con l'autorità conferitami dalla Chiesa, sciolgo ogni promessa fatta dal tuo voto. Tornate in pace ai proponimenti di una volta. Amatevi come compagni di viaggio, con il pensiero di dovervi lasciare un giorno, ma con la speranza di ritrovarvi nella consolazione eterna. Voglio lasciarvi un ricordo di questo povero frate. Qui dentro c'è quello che resta del mio primo pane, che ho chiesto per carità. Il pane del perdono. Lo lascio a voi. Conservatelo. Fatelo vedere ai vostri figli. Nasceranno in un triste mondo. Divideranno il loro tempo con uomini superbi e crudeli. Dite loro di perdonare. Sempre.